Non sbagliare qua, Pulcinelli, si è visto la occa, si è visto il culo, si è visto il culo, si è visto il culo. Le scarpe! Maestro, faccia lei perché io non so proprio l'idea. Maestro, la mano è la tumba, ma vuoi farci la stasola? Ma vuoi farci la stasola? Non è vero, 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 non è vero. Non è vero, non è vero, non è vero. Non è vero, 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 non è vero. Non è vero, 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 non è vero. Non è vero, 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 non è vero. Grazie a tutti. Grazie a tutti.